Ciao a tutti e benvenuti ad un nuovo video di Vipro Audio. Prima di tutto vorrei ringraziare tutti coloro che si stanno iscrivendo al mio canale, quindi siamo arrivati a quota 124 in pochissimi giorni e questo mi rende davvero molto orgoglioso di ciò che sto facendo, mi stimola a creare altri contenuti per voi. Per molti potrebbe essere un traguardo misero, ma per me, essendo l'inizio, mi rincuora e mi fa sentire, diciamo, davvero soddisfatto di ciò che sto facendo. Quindi grazie ancora e speriamo che il canale cresca e che la parola si diffonda in maniera tale da far crescere questo canale il più possibile. Detto questo, oggi parleremo di un argomento davvero interessante, un po' confuso, insomma, da quello che sento in giro, comunque dai tutorial che vedo in giro anche di altre persone, su altri canali, che è quello che è la differenza tra un limiter e un compressore. Quando usare un limiter e quando usare un compressore. Se hai bisogno di un limiter per limitare i tuoi picchi di un segnale, non usare un compressore. E ora vi dirò il perché. Prima di tutto bisogna dire che un limiter ha attacco e release davvero velocissimi. L'attacco è praticamente a zero, quindi non si ha una curva dettata dal tempo, cioè la sua massima gain reduction la tiene subito appena arriva il transiente. A differenza di un compressore che appunto ha questa curva che ora vi spiegherò nello specifico. In più un limiter, appunto, avendo questi settaggi davvero veloci, parliamo di un brick wall limiter, quindi come quelli L1 o L2 che ci sono sul pacchetto Waves, è davvero veloce e quindi non si ha la percezione del cambio di inviluppo del suono, ma si percepisce solo l'abbassamento di dinamica di picco del segnale, senza però andarlo a soffocare o a scurirlo, come succede magari quando settiamo i compressori con attacchi veloci, che sentiamo che praticamente il suono inizia a essere un po' più soffocato e un po' più scuro, diciamo. Il compressore invece agisce in maniera differente. Molte volte sento dire che, per esempio, per il parametro temporale che è l'attacco, magari settato a 10 millisecondi, sento dire che è quel tempo che il compressore impiega prima di attivare la compressione, ma in realtà non è vero, perché un compressore, quando noi settiamo un parametro appunto 10 millisecondi o il più veloce parametro che si possiede su questa macchina, lui comunque inizia già a comprimere e quei 10 secondi o comunque il parametro più veloce che avete settato è il tempo che lui impiega per arrivare alla massima gain reduction, ok? Se tutto questo tra virgolette ancora non vi è chiaro, ora vi faccio ascoltare che cosa succede con questi settaggi sulla mia schermata di Pro Tools. Via! Siamo sulla schermata di Pro Tools e qui, come vedete, ho aperto due istanze, anzi tre, con quella APA di compressori, quindi due compressori e un brick wall limiter. Compressore stock di Pro Tools e uno del pacchetto APA che comunque la maggior parte di persone possiede. Qui ho una traccia di batteria dove ho la prima è la batteria con su il plugin in tempo reale e la seconda, questa qui, è la stampa di questo plugin in questo caso e così via. Prima traccia in real time con il plugin, quindi in questo caso lui, e seconda è la traccia di stampa. Questa qui è la traccia di stampa di questo plugin. E anche così per il terzo che è l'APA. Ho fatto questa roba qua per farvi ascoltare nell'immediato cosa succede poi con queste tre tipologie di compressione. Allora, partiamo con il limiter. Ora vi faccio ascoltare questa batteria con il limiter in maniera tale che possiate ascoltare che cosa succede. Ho settato la release nella maniera più veloce e l'attacco ovviamente è un po' su segnalo perché è un brick wall limiter, quindi lui ha attacco praticamente zero, senza la curva, senza questa curva prima di arrivare alla massima escursione di gain reduction, ok? Ovviamente tutte e tre le macchine avranno lo stesso gain reduction, quindi si agirà dai 6 ai 9, tutte, però ognuna risponderà in maniera totalmente differente. Sentiremo anche le distorsioni dovute a questi settaggi molto veloci, specialmente nel plugin stock magari di Pro Tools, un po' meno in quello di APA, ma comunque ce l'avremo. Allora, ascoltiamo il limiter, fate caso all'attacco di ogni singolo strumento e guardate quanto stiamo schiacciando il nostro segnale.
Ok, ora vi faccio ascoltare il compressore stock di Pro Tools. Già qui c'è un'enorme differenza sui transienti, sentite come sono smaciullati e distorti. Ora sentiamo l'EPA. Ok, come avete sentito c'è davvero molta differenza per ogni singolo plugin. In questo caso, quindi, lo scopo di questo video qua è quello di abbassare i picchi di questa batteria senza però distruggere gli attacchi o comunque sentire appunto l'azione di questo processo qui. Quindi io non devo sentire che l'inviluppo viene trasformato, ma devo sentire solamente l'azione dell'inviluppo che mi viene abbassato, cioè dell'attacco che mi viene abbassato. E come potete vedere io ho stampato questa roba qua. E ora vi faccio ascoltare una B veloce in maniera tale da essere più udibile questa differenza tra le varie macchine. Prima di partire dovete fare caso sull'attacco del suono. Sentite l'Ultra Maximizer come rimane compatto il suono e non viene distrutto. È davvero molta la differenza tra un limiter e i due compressori. Lo scopo di questo video qua, appunto, come ripeto sempre dall'inizio, è quello di livellare i picchi di questa batteria. Ovviamente io adesso ho esagerato, quindi per arrivare a 6/9 dB di gain reduction per essere ancora più udibile questa cosa qua. E quindi ho settato tutte e tre le macchine per far sì che abbiano la stessa gain reduction e vi ho fatto ascoltare che cosa succede se utilizziamo un compressore come Brick Wall Limiter. Adesso vi faccio ascoltare per un ulteriore check il suono originale con quello stampato. Suono originale. Adesso passiamo allo stesso confronto però con il compressore di Pro Tools. Qua la differenza è abissale. Adesso passiamo invece a quello delle APA. Adesso credo che sia davvero netta la differenza tra un compressore e un Brick Wall Limiter. Quali sono le differenze nel momento in cui vogliamo utilizzare uno di questi due plugin per abbassare i picchi di un segnale. Allora, mi piace ripetere il concetto per spiegarvi bene che cosa siamo andati a fare. Abbiamo la necessità di abbassare i picchi di questa batteria senza però andare a modificare l'inviluppo del segnale. Molte volte sento parlare di questo processo che viene fatto con un compressore settato in modalità limiter, come potrebbe essere appunto questo compressore stock di Pro Tools con attacco velocissimo e release velocissimo e ratio al 100, ma il risultato non è la stessa cosa, anche se visivamente potrebbe sembrare identico con queste due macchine, ma se lo ascoltiamo sono due cose totalmente
differenti, perché quello con il limiter mi mantiene l'integrità del suono, non va a introdurre distorsione, ovviamente a meno che non stiamo andando a schiacciare 18 o 20 dB. Il compressore invece, anche se settato appunto in maniera come se fosse un limiter, non funzionerebbe come se fosse un brick wall limiter, perché per il concetto dell'attacco. Se io setto l'attacco di 10 millisecondi a un compressore, questo attacco non dice al compressore di aspettare 10 millisecondi prima di agire, ma lui inizia già a comprimere già dall'inizio, ma ci impiega 10 millisecondi per arrivare alla gain reduction massima. Quindi non è il tempo che lui aspetta prima di attivare la compressione, ma il tempo che impiega per arrivare alla massima compressione. Spero che questo sia un concetto chiaro proprio per capire qual è la differenza tra un compressore e un limiter. Ovviamente io sto semplificando il tutto in maniera da essere veloci, perché se no ci vorrebbe un video per spiegare nello specifico questa roba qua. Però questo è il concetto base. Spero di essere stato esaustivo nello spiegare tutto questo. Ok, con questo abbiamo terminato. In più lasciate un like se vi è piaciuto il video e iscrivetevi al canale. Ci vediamo alla prossima.